Pino qui, un po' buio. Ah sì, che ne diresti di non accendere la luce, non ti dispiace, vero? Io adoro stare a lume di candela, vedi quante candele. Piace anche a me. Ah, se fosse per me, farei proprio meno della luce elettrica, non l'accenderei mai. Ecco, al massimo qualche lampada a petrolio. Sai, come nell'ottocento. Non ti credevo così romantica. Invece, è proprio così. Sono tutta da scoprire. Ma mica verranno qui queste? Giorgio, stai pronto con la macchina? Giorgio! Ma chi è sto Giorgio? Giorgio, hai sentito? Sì. Mento un po' di musica. Sì, anzi no. Scusa, faccio io. Hai detto bene, sai. Tutta da scoprire. Anzi, da scoprire tutte. Tutta da scoprire. Tutta da scoprire. Erika? Sono io, Arturo. Arturo? Porca. Oggi mi sono quasi ammazzato per lei. Mi faccia vivere. Ma ha sentito la musica? Lo so che è in casa. Apra. Visto? Mandalo via, mandalo via. Non posso, non posso. Ma come si fa? Allora tu non lo conosci quello? Ecco me, non lo conosco. Siamo quasi parenti. Se mi dobbiamo via, la fine. Sono fregata, sono fregata. Ma come si fa adesso? Come si fa? Ma dove vai? Mi nascondi. Aspetta. Mi nascondi. No. Qui no. E perché? E no. Ericuccia? Apra tanto non me ne vado. Vieni, vieni qua. Qui dietro, dai. Sì, sì, va bene, va bene. Erika? Un altro per sotto. Adesso ti faccio vedere. Qui dentro. Oh sì, qui dentro. Vengo, eccomi. Vengo. Vengo, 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 giù. Mamma mia, andovato. Questa vive qua, fammi nascondi. Se mi vede che io racconto. C'è una complicazione, Giorgio, uno scocciatore. Resta qui, non ti muovere. Resta qui, non ti muovere. È un grosso, un grosso. La capitale. C'è una blanda. Resta qui, non ti muovere. Grazie a tutti